Paura di ora in ora si inerpica e prende alla gola, frigge, freme, stringe, strangola ogni parola di troppo, ogni scusa mossa ad alibi. Così capisci che devi partire e non dai più al tempo pietà di rimandare. Ancora una volta quella mia necessità di stringere la mano alla vita e presentarmi ad una nuova sfida. Sono salita su uno dei miei treni improvvisati perché la voglia mi ha mangiato il cuore e dovevo recuperarlo. Sono quegli appuntamenti con l'autocostruzione della propria storia che non so mancare, altrimenti poi starei male. E allora devo saltare pure così da un momento all'altro in funzione di un semplice impulso. Le persone non si guardano più attorno. Io così non ce la faccio. Ho troppa fretta di sedurre il mondo e desiderio di farmi corteggiare dalle sue pianure, facce e fanfare 6 ore. Ed ero là a respirare, aria conquistata, pronta ad abbracciare le braccia che aspettavo, non sbagliavo. A sapere che era ciò che sarebbe servito per accennare un sorriso compiuto e non a credito di fronte a questo periodo di inferno infinito. Un sorriso confermo, pure se muto, però condiviso. Infatti l'ho ritrovato sul viso di tutti quei vagabondi eterni che sono i miei compagni pure quando stanno fermi. Sei partita gangster, bambina, la tua via davanti, la tua vita davanti, e lui, sempre lui, che buttava i vetri rotti, fossero pure specchi. Te li immaginavi così la disfatta? Ricordarti chi sei ogni volta che ti rotola davanti una pietra, annullare forse il nulla, ma tenere alto il volume all'anima affaticata che trova respiro nella strada. Lanciare sorrisi come paracadute, senza volerne più salvare nessuno. Provate a stendermi, provateci. Tentaci tu, che mi hai rubato la maglietta della speranza, da quando mi prendesti impegno il cuore su una panchina in faccia al mare per ore. E più nessuna guerra di silenzi in quegli imbarazzi iniziali tra due pazzi che preferiscono perdersi ad amarsi. Provaci tu, giocatore di biliardo, che con me non hai mai preso stecche. Prova a stendermi stanotte, stecchita o forse solo divertita dal non essere riuscita ancora a intimidirti con il dirti di come ogni volta l'incontrarci ci rende più simili a cani che hanno bisogno di annusarsi. E intanto sono tornata a quel cartello di casa in lettere di legno a sfidare e vincere a oltranza la mia latitanza. Prova Dio, vediamo che sai fare, ma non star più lì a ribadire le tue cose folli, folli più dei miei viaggi, più dei miei sogni dispettosi, più dei miei sbagli. Scendi giù e giocatela un po', che dall'alto è troppo facile, troppo, puntare dita senza stringerle, tutta più pestarle. E lo so bene io, in quel nord dove mi hai piazzata, senza che io ci capisca molto del linguaggio del freddo del volto, dei vinti, dei morti, dei santi, con i loro lindi abiti, mai perduti, mai messi da parte, mai smessi, mai accorciati, sempre stesi dopo essere stati rilavati. Provaci a stendermi, diavolo di un Dio, appendimi per le braccia, spalancate a finestra, come ti fossi ancora figlia, e gioca a lanciarmi chiodi come coltelli per fissarmi ad una delle tue crocette, una per ognuna delle macchiette di cui sei riuscito a fare calendario dilettante. Io intanto, forse ora l'hai capito, sfido quel tuo lido nido, e da qui, sotto la tua croce, la senti la mia voce? Rido.